Deserto di parole Sale il freddo al calar del sole Autunno immenso, deserto di parole La tua voce si confonde con la pioggia Che forte si sente quando si appoggia Intenso nella notte l'odore Freddo appare nascosto il mio dolore Sento il peso delle stelle Lo sento spingere sulla mia pelle La notte è splendente La luna illumina me Una carcassa vivente Un vuoto immenso Atroce e profonda fossa È tutto nascosto sotto le mie ossa Seppellisci il mio corpo Sotto la luce di venere Di me Resta solo cenere